Sì, è ok, eh? No! Poi faccio la corsa qui Ma io ho anche l'estate Prendite il vista Prendite il vista Prendite il vento Passo Prendite il vento Non c'è allora Non c'è un vento Non c'è questo ma che me la riusci Lele, Lele, passa fuori Lele passa fuori il cammino medio La fila si è fresca è fantastica Non si muove foglia si spoglia non voglia Ciao Giulia Ciao Alla terra sale qua Sì, uno e un quarto. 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 Sì, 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 un quarto.